Ciao belli! Proseguiamo il gameplay, il terzo gameplay per DLC di The Last of Us, Left Behind E niente, voglio solo dirvi una piccola cosa, poi vi lascio stare fino alla fine Domani sera ci sarà un unboxing di una collector e diciamo che l'influenza mi sta anche tornando Quindi sono un po' rincoglionito Quindi, vabbè dai, vi lascio gustare questo gameplay senza me che vi rompe le palle A più tardi ragazzi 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 Ah, finalmente A più tardi Sì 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 A più tardi ragazzi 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 Aspetta Non rischiamo che i soldati Notino le luci accese No Quelle all'esterno Non funzionano Sembra carino Vuoi provarlo? Sì, sei pronta? Dove andiamo? Wow, wow, wow Riley, vieni Non puoi farcela, dai Che diavolo, è bellissimo Oh, cavolo Andiamo, salta su, stai qui con me Ok, aspetta No, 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 no Oh, cavolo Sono appena salita Dai Vabbè, mi è piaciuto un sacco Oh, ho trovato qualcos'altro Quello cos'è? Cosa dicono due casseforti che si incontrano? Che cos'è? Che combinazione Cazzo, hai trovato un altro libro di barzellette? Cosa aspetta la povera pianta zitella? Un posto che la cortecci Tieni, te lo regalo Sai, mi sa che mi sei di nuovo simpatica Per dire Un po' ti conosco Per dire D'accordo Sei pronta? Pronta Senti questa Occhio per occhio Quarant'occhio Bella Bella, non male Volevo parlare al lago Mao Passo qui Divertente Mi è piaciuta Va bene Lo metto via Ehi Grazie per il regalo Sì, buono Il chiosco delle foto è acceso Belli È un'occasione unica Eh, li andiamo Mi hai rotto la macchina fotografica Come funziona? Io voglio acquistare di noi D'accordo Ah, funziona ancora Ok, iniziamo Proviamo amici Wow, è adorabile Io sono la rana Non puoi scegliere un personaggio Tu sei il coniglio No, torniamo indietro Dovremmo stare su amici? Ecco la mia rana Devo scegliere la rana Ok, sorridi Faccia mostruose Faccia più brutta Ok Pronta con la faccia da scema? Ok Oh, è già finita Ok Ehi, eccoci là Che aria da sceme Splendide sceme Ah, queste sono mitiche Cos'è un Facebook? Forse stampare le nostre facce sul libro Ah, possiamo comunque stampare le foto Non riesco a credere che funzioni davvero Lo so Ora mi riprovo Ok Cosa? Andiamo Fanculo Che è successo? Mi sa che è rotto Credo anch'io Quindi Continuiamo il giro? Cazzo, sì Odio quella voce Perché deve sempre suonare così stronza? È vero Senti come la farei Senti come la farei io Attenzione Il turno delle sei Comincerà tra dieci minuti Aspetta Aspetta, fai provare me I cittadini hanno l'obbligo di portare sempre con sé la carta d'identità Segnalate ogni caso di infezione al più vicino amministratore di zona Ricordate L'omertà è morte Sì, così è decisamente meglio Wow Guarda qua Oh, che figata Te l'ho detto Ok Accendere i motori Questi sono i miei cannoni Facciamoci un giro Oh, merda Una curva stretta Oh, mio Dio Cegliole, costole E li taglia il traguardo Cazzo La corsa di auto che sparano Che gioco stupido No, non mi dire che è rotto È rotto Per un attimo ho sperato di poterci giocare Poi ancora Come? Dai, vieni qui Chiudi gli occhi Fallo Ok Usa questa per muoverti Questo è il pugno Questo è il calcio Con questo pari Ok Prima scegli il personaggio Controllerai L'invincibile Carica di artigli Ma comunque sempre fichissima Angel Knives Quindi devo immaginare tutto Gli occhi Ok, scusa Sei sulla soglia del Tempio delle Ombre Un antico edificio mistico Dove si svolge il torneo degli immortali Il tuo avversario Blackfang Esce dal Tempio È un tizio bianco Tutto muscoli Con tre braccia Vuole il tuo sangue Si mette in posizione di battaglia E parte la musica Sei pronta? Su, avanti Primo round Combatti Inizia il primo round Blackfang si lancia verso di te Sferra un doppio pugno Salta! Ecco, ti ha mancato Atterri dietro di lui Presto, un pugno da dietro È picchiato con una gomitata Che gli ha tolto il 15% della salute Sì Si gira e torna all'attacco con la figlia dell'ombra Che devo fare? Vai indietro, para e contraattacca Faci i gommiti proprio mentre segue la sua corsa Scivoli indietro ma non subisci danni L'ultima parata gli fa perdere l'equilibrio Potrebbe recuperare in ogni momento Presto, usa la cittaccia Guarda, scuoltata Ti ha presa Festa sul pugno per liberare Su, parata e calcio per sferrare la carica di lato Parata Ottimo Giù, avanti e pugno per una mossa speciale Sì, inculalo Brutale Sì, inculalo Ciao Capitolo mio Ciao Finisci Lo schermo si tinge di lì Le lane di Angel Knight si cominciano a bruni La unità figge il petto ancora e ancora Fino a strappargli il cuore Poi tira indietro la gamba E con un calcio rotante Gli stacca Una fontana di sangue inonda l'arena Ma questo è un ultra kill Angel Knives solleva i pugni al cielo Hai vinto Cazzo, sì, ho vinto Non male come prima partita Ma allora? Non era male L'hai adorato Sì, un pochino sì Senti anche tu Ehi, sai cosa? Dovremmo rientrare Io devo rientrare Ma hai tutto il tempo Riley, ne ho combinate fin troppe in questo posto Da domani torna tutto come prima Non si può Beh, lo faremo un altro giorno Ok, eroina delle luci Quando? Mi hanno chiesto di andare via Via da dove? Da Boston Dovrei unirmi al gruppo di un'altra città Ho chiesto di poter restare qui Ma sai come è fatta Marlene Lei è una tosta Ti mette sempre alla prova Passano a prendermi domani Ok Tutto qui Beh, cosa dovrei dire? Non lo so, tipo Un consiglio da amica Dico sul serio Perché mi hai portata qui? Volevo vederti No, perché proprio qui? Non lo so Vuoi il mio consiglio? Parti Davvero, salutiamoci e basta Cerco da dove viene la musica Riley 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 Diavolo, merda Ok ragazzi Siamo giunti alla fine di Questa terza parte Di questo gameplay Di questa DLC Di un gioco fantastico Riley Riley Dai, prossimi video Ciao ciao Da GenetikDNA Ciao ciao Grazie a tutti